Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Dio, Trinità, Cenacolo d'amore, sorgente di santità, dalla cui benevolenza ha inizio la vita e nella cui volontà cresce la nostra felicità, a te chiediamo di esaltare tra noi l'opera del tuo amore nel riconoscere la santità originale del Beato Albino Luciani, Papa Giovanni Paolo I. Nelle nostre necessità invochiamo la sua intercessione per ottenere la grazia di cui abbiamo bisogno. Fa che sia a noi concesso di imitare il suo sereno abbandono in te. Ci sostenga l'esempio della sua preghiera, con cui durante la vita apriva tutto il suo cuore a te, ed ora nella tua gloria ti loda. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Stammi ancora vicino, Signore, tieni la tua mano sul mio capo, ma fa che anch'io tenga il capo sotto la tua mano. Prendimi come sono, con i miei difetti, con i miei peccati, ma fammi diventare come tu desideri e come anch'io desidero. Santi Apostoli, Petrus e Paolus, de quorum potestate e autoritate continuus, ips intercedan pronovis ad hominus. Amen. Recivus et Meritis, Beate Maria sent per virzimis, Beate Nicailis Arcangeli, Beate Ioannis Baptiste, Santorum Apostolorum, Petri et Paolio et hominus Santorum. Miserator vestri, Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris omnibus, perducat vos, Iesus Christus, ad vitam et alma. Miserator vestri, Omnipotens Deus, et benediccio dai omnipotensis, Patris, et fili, et Spiritus Santi, descendat super vos, et maniat sempre. Amin. E l'amore a Dio è una specie di viaggio, anche qui bisogna progredire. Signore, fa che Dio ami sempre più, mai fermarsi. Signore ha detto a tutti i cristiani, voi siete la luce del mondo, voi siete sale della terra, diventate perfetti come il perfetto Padre mio che è nei geli, quindi mai fermarsi. Progredire con l'aiuto di Dio, nell'amore di Dio, d'accordo? Progredire con l'aiuto di Dio, d'accordo?